Ragazzi stiamo entrando nel... Non lo so, non lo so. Grazie a tutti. Dobro. Dobro. Eccolo. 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 Ho sbagliato Sono completamente senza parole Ragazzi è troppo bella sta boss fight Il 90% di me vorrebbe morire Avete visto quando ruggisce ci sono i fulmini Ah quegli attacchi a f... E' incred... Non voglio vincere Non voglio vincere Eppure siamo stati... Abbiamo una build perfetta per vincere Avelenarlo, la marciascienza Godwin stai sognando il tuo amico Nella morte E' incredibile Necro Drago E' un leech Ma io non proprio, non è scheletrico E' bellissimo E' bellissimo E' bellissimo Ok andiamo Ok Voglio lanciargli questi però Il nome della nostra build Oh oh Questa è stata un po' scema Da parte mia Ok Provo a portarti a casa Forti sucks Sei incredibile Sei incredibile E io non ho Novantamila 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 E' bellissimo Novantamila E' bellissimo